Dove sono? Dove sono, mio Dio? Dove sono? Oste, maledetto Oste, ancora whisky? Whisky! Eccolo, sono le tre, signore. Le tre. È tanto lontano tutto, tanto inutile, lontana. Lontana l'infanzia, la bontà dei primi anni. L'adolescenza, il primo volto di donna. Il primo volto di donna. La donna. L'anfratto del camino nella vecchia casa di campagna. E il guizzo della fiamma a mezzanotte. E la tua bocca. La tua bocca, piccola Ingrid. La tua bocca così fresca, tenera, molle. Ci coprimmo tutti di fuliggini. La tua povera bianca camicetta di seta con il primo bottone slacciato sul respiro ansioso. La più bella notte della mia vita, Edgar. L'unico bacio, forse, cui ho creduto. Una povera notte innocente, Ingrid. Una povera notte innocente. Ingrid! Ingrid! Dove sei? Non te ne andare, Ingrid! Sei la mia giovinezza, non te ne andare! Il vuoto, tanto vuoto silenzio, e lontano il rumore del mare che batte e ritorna, rovescia e trascina il cuore verso l'eternità. Ombre, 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 ancora ombre, e diafani dita e rovesci d'acqua sul ponte, la vita sospesa fra due spazi. Oh, Lionel! Lionel! Fradicio il giovane corpo sotto i marosi che la sferzano. Dammi la mano, Lionel! Il vento, una festuca di paglia gettata nell'eterno! Non puoi raggiungermi, Edgar. È la morte sul ponte che ti viene incontro fra due acque. Io non posso morire, Edgar. Io non posso morire. Sei così bella. Ero una tua creatura. Sì, eri Lionel. Sono solo, mi vedi, solo, solo. Solo fra la folla, nel deserto, e batte, scintilla, ritorna il pendolo, e vagola sempre più in basso, il pozzo s'apre nel buio e sembra venirmi incontro, e risuona nel profondo la tua voce a fior d'acqua, piccola, piccola la mia lenta agonia, e la pietra fredda e sdrucciolevole, il fango sotto i miei piedi. Edgar, mio amore, mi trascina con sé la notte. La notte ancora, la notte che mi circonda, ed empie l'anima mia di orrore, e a mille volti e cento, mille volti che si confondono e scompaiono e ritornano e divengono due, due volti e una chioma nera dai capelli biondi. Ligeia, Oruena, e l'ombra che s'allungava nella stanza immota, e i passi soffocati alle mie spalle. I passi, ancora i passi, li hai uditi, Edgar? Si è spostata l'ombra della lampada. L'ombra. E lo stupore mescolato al terrore. E il tempo cadente nel silenzio come uno stillicidio. E il tremito lieve e orrendo sulle labbra del cadavere. Il rossore sulle gote. E il lento ansare del seno. Piena di fumo la bettola. Sale dallo stagno, diviene nebbia. Una nebbia mefitica, tragica. E dai bagliori del fuoco nella crepa che s'apre nella casa. Madeline, è spettrale il tuo volto. È una vibrazione cava, distinta, metallica, sorge dal profondo e si irradia nella grande casa e giunge fino a me, soffocata, tremenda. Edgar, oh Edgar, pesa il silenzio e opprime, sfibra e invade le stanze come una nebbia. E batte il vento sulle mura. Viva, viva dietro i cardini rugginosi della cripta. Povera vecchia casa. Povera disperata anima mia nell'orrore della notte. Satura di eterno. E infuriava l'uragano sullo stagno. E batteva l'antico sentiero selciato. Whisky, ancora whisky. Maledetto marmite di fuoco, la sete dentro. Tu. Sei tu. Oltre la vita sei venuta. Oltre la mia speranza, oltre la mia attesa. Alain,
e flutto a mezz'aria la nebbia sul porto di Amburgo, e posano nudi i tuoi piedi sulle pietre di marmo nero. Afrodite, e il tuo sguardo cerca nell'acqua pieno di orrore quei torbidi, morbidi e liquidi occhi aleni. Un'ora dopo il calar del sole. Un'ora dopo il calar del sole. Chi ero? Chi ero io? Chi ero io? Dov'ero? Dove sono? Dove sono? Oh, il silenzio, l'orrore del silenzio. O meglio, mille grida inumane che mi ferissero gli orecchi. Grida! Chi grida? Chi grida e supera il fragore del mare? E la nera immensa parete d'acqua e il bianco cerchio di spuma? Là, là, là! Là, covacciata e grondante la tua figuretta dai capelli al vento, anima mia, la tua manina, il tuo amore, la tua ansia, Ebel, Ebel! Il Maelstrom, ti sono venuta incontro per portarti a casa, a casa, a casa! Il Maelstrom, e batte, picchia, ritorna l'onda! E batte, batte, batte sopra di me una tavola ferma, solida, ligna, inesorabile. E una mano di ghiaccio si posa sulla mia fronte. E tante, tante presenze sono intorno a me. Nulla mi scivola dalle dita. Il deliquio, ma dove? Ma dove? Ma dove? Ma quando? E un desiderio immenso di gridare. E la voce compressa nei polmoni cavernosi. E le esalazioni soffocanti della terra umida. Il verme! Il verme sghignazzante sulla mia miseria, sul mio orrore! Gira il faro nella notte e non mi vedi e non ti vedo, amore, e batte l'onda sugli scogli. Oh, amore, amore, la tua bocca è immobile, il coperchio è immobile e il digrignare dei denti diviene rombo nella testa, e voci, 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 voci nascono alle mie orecchie. Spento finalmente il mio agolio, quel lamento che mi dava i brividi. Oh, il cadavere straziato di Ethel e il cadere dei mattoni e il mostro murato vivo nella tomba. Aprimi, Edgar, aprimi, rispondimi, Edgar. Sono io, Ethel. Ethel, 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 io ti ho tanto amata, Ethel. E lacrime sgorgano dagli occhi lente una sull'altra. E non so per chi piango. E fiammelle mi danzano davanti nella tenebra. Weiss, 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 ti ho visto fra due ombre, Weiss. No, non andartene, tu mi ami, Weiss. È la morte che ha scelto, amore. Non volermene. Non posso lasciarlo. Non posso. Ha tanto bisogno di me. La morte mi scivola dalle dita. Sparisce nell'ammasso di botti di birra, whisky, sorge di nuovo al lato del camino di pietra, ed ogni volta un volto diverso e le mani protese cercano invano di coglierla, e raccolgono solo nebbia, nebbia, nebbia e silenzio. Ma perché m'hai lasciato, Berenice? Un alito su di uno specchio che non s'appanna. Chi mai hai amato, Edgar, se non te stesso e il tuo cuore? Sai tu cos'è il calore d'un amore gettato nel vuoto? Una tenerezza dolcissima, sospesa sull'infinito. Che ho fatto? Che ho fatto, mio Dio? Gli abiti imbrattati di fango, sangue, e i cancelli serrati irti di punte protese contro il mondo. E le grida, e le risa briache, e la musica fino alla nausea, e la mascherata orrenda. Leonella, Leonella, sei scesa dalla stanza della torre. Battono, sì, sì, battono alla pendola i 12 rintocchi della mezzanotte. E vieni avanti, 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 l'orrore fatto di stracci. Fuori è la morte e batte alle finestre, Edgar. Batte con le dita diafane. Batte, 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 batte. Batte, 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 risuona dal profondo e diviene il rombo di un tuono, un rumore irreale, orrendo, innaturale. È possibile che non l'odano. Ho ucciso, martoriato, distrutto, dilaniato, spezzato e dissolto. Basta, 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 i vostri orrendi sorrisi ipocriti, basta, basta!
Chi siete? Che mi stringete in un cerchio? Volti, volti e occhi spalancati, braccia aperte ad accogliermi e mani tese a respingermi, sì, nel vuoto, nel buio, nel sangue, nel silenzio, nel rombo orrendo del mare che tutto spezza e travolge, rotola il cuore fra le alghe. Chi? Le mie creature. Le tue creature, Edgar, creature dell'amore e dell'orrore, della tenerezza più dolce, Edgar, del delitto, del tuo delitto. Il mio delitto, il mio delitto. Oh, amore, amore, mi travolge la nebbia che sale dallo stagno. Amore, oh, baciami, Ligeia, sulla fronte. Dammi la mano, Ethel, e Alain, e tu, Leonie, Levi's, e Leonella, tu. Tu, piccola Ingrid, e tu, Madeline, tu, Afrodite, Ebel, e tu, anche tu, Berenice. Il mio delitto. In bianca l'alba livida, il vetro sporca della bettola, e tutto è sonno e silenzio, e sgocciola i whisky dalla tavola sudicia, e si allunga in un lento rigagnolo giù nella polvere, e sale il mio orrore dalla valle, e monta la disperazione come un'onda, e ha il sapore, il volto della morte, la dolcezza struggente di un vostro bacio, la freschezza di un vostro respiro. Oh, morire, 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 morire e trovare le vostre mani protese sulla soglia oltre il limite dell'eterno. Un solo volto, amore, un solo volto sospeso fra due acque, al limite del tempo e dello spazio, e tanti nomi per non essere solo, solo con l'orrore e il terrore di te stesso. Via! Via! Via, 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 maledetti fantasmi della mia Avete ascoltato Delirium di Edgar Allan Poe. Hanno partecipato Ubaldo Lai, Wanda Tucci, Andrea Costa. Regia di Marco Visconti. Registrazione del 21 maggio 1953.